ARIELA LA STELLA ARIELA LA STELLA E suono la chitarra elettrica Mi sbarco il culo Amore, amore Ma che fai qua? Perché sei venuto? Sono venuto a chiederti perdono, amore Quello che ho fatto è assurdo, io mi rendo perfettamente conto Però guarda, io adesso ho capito Adesso sono cambiato Non voglio che tu paghi per i miei sbagli, amore Ma che significa, eh? Ah, Fabio Ma tu credi che io me lo posso dimenticare quello che hai fatto? No, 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 non è per questo che sono qui, amore Non mi importa niente, non pretendo niente Sono io che voglio fare una cosa per te Ah, ma sì? Sì E allora senti, lasciami stare che bella Ciao Pensa mill'anni che se facci notte Panna da sola via da questa parte De te mi sono scocciata Che sto sempre a fare la figura della deficiente Oh, e che coglioni E che coglioni Hai viste le storie di quelle? Le storie? Ma che cazzo stai a dito? Ma si può sapere che c'hai in testa? Eh sì, dai Ma non me lasci Poi dormi Ma non me rilasci Sì Sì, tu credici che torno Beh, vabbè Ciao, Nick Che sareste il migliore Fatti il favore compare Che non c'è fare Che ti possa meritare Se hai confinato mai il tuo stato mentale Io sono un nato che pratico E dove cazzo mi pare? Beh, di che vi meravigliate? Sono una donna, no? E gli uomini pensano solo certe cose Delle donne, specialmente delle donne sole Credono di avere il diritto Di aspettarsi qualcosa Voi che gli avete detto? È questo che mi fa paura di voi Gli ho detto che ero impegnata Con voi Che saremmo andati al cinema insieme È la prima cosa che mi è venuta in mente sul momento Però ha funzionato perché mi ha lasciato in pace Lo capite da solo il perché, no? Ha voluto rispettare l'amico È così che funziona tra uomini, no? Abbiamo finito prima stasera Se volete potete andare a casa No, io non me ne vado Stiamo litigando adesso Cosa vorreste fare? Non lo so Ma non andare a casa Stai finito di niente? Anzi Aspetta, calmati però Se tu vuoi veramente che io ti lascia andare Chiamali Però adesso Perché io sono scappato adesso dai 12 ideali Quindi è un attimo che mi rimettono dentro in galera Fa la tua scelta Bravo, no? Bravo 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 Come ti amo Gesù Cristo Come ti amo Ma vattene a te